Sì, vieni se sono buoni, eh. Sì, come? Devi andare anche te? Ecco, no. Stai dietro qua, vedi. Stai proprio grande te. Stai buono qua. Già finesse un altro? Sì, so. Sorriso, no? Sì, vieni bene, vieni bene. Niente, niente. E soprattutto cosa faceva. No, io non c'è anche la parte. Aspetta là.